che comincia in questo momento inizia la mezzia Molfetta che punta De Sarro la salta molto bene, non con quel dettaglio De Sarro, non c'è il tiro ancora Coquito di nuovo Prestes Foti, ci prova di Coquito che riceve di nuovo la palla, affrontata da Liotto la salta dentro Enrico, passionissima palla per Zagar, ci va per Zagar si spinge oltre la metà campo e poi prova il sinistro perde Foti, Caballero, un'opportunità, Caballero è intervenuto De Sarro poi palla dentro, Clamoros Enrico Foti, ci prova da Coquito, Caballero, il tiro, Oselame Enrico, Oselame, poi la palla a due stagione di Alves, eccola lì, all'uno contro un, anzi due contro zero Alves, c'è la libera sola sul secondo Celame, Sular, De Sarro, uno contro uno De Sarro, e c'è il gol di Federica, De Sarro che sblocca questo match all'improvviso sfrutta l'errore difensivo del Molfetta e conclude alle spalle di Lilla Torma e uno a zero, terzo centro in stagione per Federica De Sarro Palla per Prestes e poi De Sarro, ci può provare due volte Torma la scava e De Sarro, uno contro uno con Torma che compie un miracolo Torma la pressione di De Sarro, attenzione e c'è il gol di Federica De Sarro leggerezza difensiva del Molfetta ne approfitta splendidamente Federica De Sarro il lancio di Oselame è la sirena che decreta la fine di questo incontro